Ciao ragazzi, bentornati in questo nuovo video, oggi siamo qui per farvi vedere come mi alleno io per le braccia e forse vi faccio vedere qualche clip per le gambe, oggi devo allenare pure le gambe, questo sarà un video di tanti video che vedranno sul mio canale YouTube, quindi pronti, lasciate like, iscrivetevi al mio canale e commentate, ditemi se vi è piaciuto il video. Adesso mi cambio, inizio a riscaldarmi e inizio l'allenamento ovviamente, poi mi dovete seguire pure se volete nei miei profili social che sono Instagram, TikTok, Facebook, che vi lascio il link nella bio. E niente, buona visione, ho cambiato, adesso iniziamo il nostro workout per le braccia e quindi diamo il video a questo allenamento. Inizierò con questo per il bicipide, che andrà a allenare il bicipide e ovviamente vi consiglio, per avere un buon bicipide, vi consiglio di prima allenare il tricipide, perché il tricipide forma il 70% del nostro braccio, quindi se abbiamo un buon bicipide, un buon tricipide, il nostro bicipide si formerà subito. Quindi io ho allenato pertanto il tricipide e adesso mi sta iniziando a formarsi pure il bicipide. Adesso iniziamo, farò, siccome questi pesi sono di 3 kg, come vedete qua sono 3 kg. Dots, knots, rocks, uviz, uviz, shooters, shooters, rumors, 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 know a niggas cooler than a cooler. Let me tell you why the opp niggas hate me, cause I rock the nation, it's easy. Baby, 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 how the fuck can you play me? Walk with it, never walk without it, shoot a niggas, never talk about it. Show, dot, show, sherry, teed up, Christian New York for the sneaker. And it's 10K for the feature, take your bitch home out here. Wanna play games, got the heat in the Rockies, say the wrong thing, you can pop it. I'm a big dog, you ain't know though, gunshot, forward, headshot, lower. I'll shoot a nigga, then roll up, roll it on my wrist, gun up on my hip. Please don't say the wrong thing, you can get hit. I fuck with the bloods, but I'm ripped. I'm big on I2, nigga, woo, know I had the guns in the school. Lil' nigga don't act like a fool, I leave that pussy wet like a pool. It's a whole lotta glocks, mobs, sex, shots, dots, knots, rocks, ooze, ooze, shooters, shooters, rumors, rumors. Know a nigga cooler than a pool, it's a whole lotta glocks, mobs, sex, shots, dots, knots, rocks, ooze, ooze. Shoots, shoes, shoes, rumors, rumors. Know a nigga cooler than a cooler, everything's trying to sit. Baby girl, let me know if your love is real. Is it real? Is it real? Cause if you're there, I gotta go. These are things I gotta know. Walk outside, I keep a pole. I've been wildin' on the roads. Did 20K all in a day. Put some money in the safe. Gave five to my lawyer. Then I went and backed the race. Catch a body out the Tesla. Know the wolves do it better. If I don't got it, I'ma take it. Cause a nigga gotta eat. Cause my life no faking. Yeah, I'm really in these streets. All these pussy niggas hatin'. I sit back and sip a tea. I owe the stick on my lobster. Bon appetit. I drop it, then get off the scenes. Protect for lead. Si, eccomi qua. Questa è la sedia per dove andremo a lavorare il Tricip. E iniziamo. Allora, io faccio... Per il Tricip le faccio 30, ripetuto 3 volte. Però oggi le farò 4 volte, quindi... E quindi arriverò a 110 sempre. Per il Tricip le faccio 30, ripetuto 3 volte, ripetuto 3 volte, ripetuto 3 volte, ripetuto 3 volte, ripetuto 3 volte. Per il Tricip le faccio 30, ripetuto 3 volte, ripetuto 3 volte, ripetuto 3 volte, ripetuto 3 volte. Per il Tricip le faccio 30, ripetuto 4 volte, ripetuto 4 volte, ripetuto 3 volte. Sous-titrage ST' 501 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 Vieni pausa vi ricordo di iscrivervi al canale lasciare like a questo video e seguirmi sui miei social che è la grande spagno di tocca e noi ci vediamo fino al prossimo video